Silvio Raffo. Prego. Acqua. Silvio Raffo è nato a Roma, varesino di adozione, è direttore della biblioteca La Piccola Fenice, ha pubblicato numerosi volumi di poesia, cito Lampi della visione, L'equilibrio terrestre, Maternale, Al fantastico abisso e l'ultimo La vita irreale. È anche un traduttore molto generoso e fecondo di poetesse angloamericane, da Emily Dickinson, le sorelle Bronte, Dorothy Parker. L'ultimissima pubblicazione è un libro, se vogliamo, anche un omaggio di grande affetto, perché è un saggio su Maria Luisa Spaziani, che noi tutti ricordiamo. La poesia di Silvio Raffo va un po' controcorrente, perché in un momento in cui, diciamo, sembrerebbe dominare il verso libero, invece è una poesia informata ad un lirismo formale, con un riverbero anche di classicismo piuttosto evidente e quasi un ritorno al senso del sublime. È così? In che senso? Semmai? Beh, sublime, e ancora di più direi dell'ordine, dell'armonia. A me piacciono molto queste parole di Luzzi che vi leggo. Qualunque vera e motivata poesia tende a ricostruire un universo perduto. Anche se non lo fa, fa questo. E si tende e si modella a questa aspirazione, a quel fine per la maggior parte inconscio. Le immagini, il ritmo, la metrica collaborano alla costituzione di un ordine che riflette il misterioso ordine perduto e percepito come mancante. In ogni poesia c'è questo senso di vacanza, non di immobilità su se stessa, ma di movimento per il rimpianto e verso qualcosa che le manca. Io credo che queste parole dicano proprio tutto quello che io ho sempre pensato della poesia. Non amo la poesia quando non si ricorda dell'ordine. L'ordine non vuol dire solamente la metrica tradizionale, ma comunque una misura e, nel mio caso, anche la musica, il canto. Ho sentito con piacere stamattina l'intervento di Elio Pecora quando si ricordava appunto che le parole sono necessarie nella poesia e soprattutto compongono qualche cosa che ha sempre a che fare con la musica. Nel mio caso è vero, è una musica che riecheggia spesso l'endecasillabo e il settenario, non credo che ci sia niente di male. No. Ho visto con piacere nel catalogo che c'è un bellissimo sonetto di Gabriele Frasca e questo mi ha fatto molto piacere. Io amo una musica ordinata e composta. È così, è sempre stato così. Dalla vita irreale ti cito a proposito allora questi due versi. Poiché l'unica nostra aspirazione è dileguare come una canzone. Ecco. Però ti invito a leggere. Certo. Grazie. Dalla vita irreale leggiamo le due che hanno messo anche qui nel catalogo. Allora, l'attore, forse non la realtà. L'arte è la sola mia vocazione. Io sono l'attore della mia vita e per rappresentarla nelle maschere il volto mi dipingo. La finzione, del vero in parte amica, di sé sola mi nutre e appaga, mentre vivere è un'illusione che affatica. La vita è un irreale pantomima che ci inganna e ci fa sembrare veri sogni, timori, impulsi e desideri, in attesa che il falso si redima. Per questo recitare la finzione come realtà ci affascina e sublima le futili ovvietà della ragione. Assapora l'aroma non amaro dell'equilibrio terrestre. V'è un accordo supremo, seppur raro, fra l'oscuro e il celeste. A volte la poesia, secondo me, anzi molto spesso, deve meditare anche sui misteri, sui massimi sistemi, come si suol dire. Qui, ad esempio, in As If, che è un'inedita, tocco un punto per me molto importante. Forse Dio non esiste e la battaglia che si combatte quotidianamente è già persa in partenza.
Questa infelicità che ci travaglia è solo un fatuo gioco della mente che garantisce la sopravvivenza. Ma se è così, se Dio non ci ha creati, se la sua luce è un algido miraggio, il nostro è un sovrumano apprendistato, una sublime prova di coraggio. Ci uniformiamo a un padre oscuro, assente, che ci vuole perfetti, e lo saremo se Dio non c'è. Peggio per lui, se a niente Dio si riduce, lo supereremo. Altri temi che si intrecciano alla mia poesia e che trovano voce sempre nel canto hanno a che fare con varie esperienze. Vediamo cosa viene. Nell'alba rugiadosa come un pianto me ne andrò con il passo delicato dell'agile cerbiatto che è raggiunto da una punta di freccia sul costato, cui vibra come un fremito nel cuore il ricordo dell'umida boscaglia, suo solo paradiso e solo amore. E poi mi piace anche la sinfonia, come si dice, la suite. Una poesia non è soltanto un frammento o un testo, ma può essere composta appunto sinfonicamente. The time of love è l'attesa, l'assenza dell'amore che ad ogni nuovo giorno dà colore. Sarà oggi, ti chiedi, la magia della sua luminosa epifania? Alla domanda futile che insiste a tormentarti, quando tornerà? Muta risponde un'altra verità: sai che in amore il tempo non esiste. Il tempo dell'amore è un'irreale vertigine che ottenebra la mente in attesa dell'attimo fatale, sabbia nella clessidra incandescente. Avvinti nella morbida spirale, ci affanna quel respiro onnipossente. Il bene si disancora dal male, il passato ritrova il suo presente. Quando saremo solo grigia cenere, palpiteranno indomite le braci, ogni scintilla parlerà dei baci che mi negasti, e le carezze tenere vibrerà nel fantastico tepore l'eco d'una promessa, una segreta dolce parola d'ordine, un poeta riaccenderà la fiamma dell'amore. Sono tutte quartine, mi vengono le quartine. Spesso, anzi non tanto spesso, un sonetto. Poi ho anche sperimentato il verso libero, ma anche quando si parla di verso libero non si creda che verso libero significa componimento privo di musicalità, perché qualunque vera poesia leggiate in verso libero vi dà comunque il senso di un'onda musicale. Certo, c'è musica e musica. Com'era quella vita? Com'era quel dolore? L'anima si è smarrita, si è addormentato il cuore, la musica è finita nella sera che muore. E questo è l'esempio di più quasi corriva melodia. Però ci sono anche prove in cui mi viene il verso libero, ad esempio chiusa. E quando dal bureau polveroso il locandiere proporrà all'ospite di rimanere quel giorno in più, speciale concessione ai più vecchi, ai fedeli del mestiere? No, grazie, gli risponderò. Mi porti il conto più presto che può. Visto che siamo in chiusa, vi leggo l'altra. Ci sono parecchie chiuse nelle mie poesie, quasi sempre alla fine di un componimento, per così dire, sinfonico. L'ironia è un'arma di difesa, ma anche una scelta che non manca mai in Gozzano e non manca mai neanche in me. Questa che sceglierò ora per congedarci è una clausola. I versi sono sempre, anche quando mi sforzo di non usare gli endecasillabi, riaffiorano fatalmente. E quindi, vabbè, si vede che è qualcosa di ancestrale, di irrimediabile. Sceglierai per morire uno dei luoghi amati, allora qui siamo sul settenario, che nel lento fluire di giorni desolati t'han fatto più discreta, più dolce compagnia della linfa segreta della malinconia.
una deserta riva di fiume addormentato, il viale che stupiva dei passi sul selciato, il declivio silvestre dove aspettavi muto il compagno terrestre che non è mai venuto. Nostro alimento fu la nostalgia, quasi un'oscura eredità nel sangue, non di beni perduti la mancanza che si avverte nel tempo, ma la scia di un'eco dolorosa, una fragranza di morte nella gioia che già langue mentre la vivi, la malinconia che avvelena ogni giorno della vita, la nostra solitudine infinita. Abbiamo sforato di tempo? Perfetto, grazie.